Ciao a tutti ragazzi, a tutti ragazzi qui è il suo segno, benvenuti ad una nuova parte di se il pokemon avessi un nero, un nero, la scorsa parte abbiamo aggiunto l'entrata della cavo a pietro elettrica e oggi ci accingiamo a ad incavolarci per il pokemon selvatici quanto li odio Manu se vi chiede cosa si trova ma non c'erano ciao avete trovato qualcosa? mi sono e mi sono diventato c'è il clink mi fa ma c'erano 100 anni fa 9 anni 6.000 mi salderemo ancora non ne sono sicuro se c'è il testo ma questo lo catturò ma giuro che non lo userò in squadra caro si dà un pokemon tipo erba acciaio c'è l'evolvere proviamo a completare il pokedex c'è il pokedex c'è il pokedex c'è il pokedex no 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 ti vado del cavolo no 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 e in questa cavolo segno quando si doveva vita tutte le rotte di pokemon vediamo voldor voldor proprio quello mi dovevi mettere una letto venturioro io ero proprio questo io ero io ero io ero io ero io ero L'ho telescalato e non so esattamente lo stesso a cosa concordo MURDATI KOKUMON E' UNIETTI IOTIC MA STO COSO NON SI SPOSTA? NON SI SPOSTA MA STOCK MA STOCK MA STOCK ah finalmente buca ecco la dove c'è le scale del timplasma in effetti la le scale dovranno affrontare il timplasma c'erano le scale elettriche adesso cosa c'è c'erano le scale elettriche ma vabbè sanai batetana battiterla il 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 ragazzi dopo un bel po' di tempo ci vediamo col vostro carissimo pin plasma mi ricordo che scragging non è un buon motivo non è un buon avversario per i tipi psi può essere anche di tipo buio colpo caro a te colpo caro a te non pensiamo proprio di perdere ma voi vi credete così vedete è invincibile la pommele ti odio quindi ti odio fino in millesima generazione una una un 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 Scrappi Voi servieto, voi servieto Ti odio Scrappi, ti odio Colpacarate Ah, la teia Plasma, cremo in azione Si è tutto bene? Se perdo? Non mi sembra di aver perso I Pokémon in cui una cava per elettrica sono bellissime Se la ripeto Che me ne frega gaga gaga Che me ne frega gaga Lascia un'faccia Troppo ora dovevi venire Se l'alleno